Me lo son sognato è successo davvero Si è successo davvero e vai abbiamo perso col Genoa Incredibile Grandi l'Europa League salta fanculo i preliminari si va in vacanza Fammi chiamar Paolo Sosa Pronto? Paolo son Pioli noi ieri abbiamo perso col Genoa Che andrebbe pure sbagliato il rigore l'ha tirato peggio di Zazza Che l'aveva tirato così ti ricordi? Grandi arrivo subito Ciao Stefano io ieri ho pareggiato il sessuolo I questi stati andiamo insieme in vacanza e fanculo i preliminari Ho già qui con me la valigia col costume da bagno Davanti ai cardi volevano andare ai pezza ti va bene? Si si va bene tutto sicuramente meglio che giocare a luglio in culo ai lupi Sai cosa ti dico? Di quest'Europa League me ne lavo le mani Ehi voi due e se vi dicessi che ho preso 4 gol dalla Roma e che è tutto quanto ancora in gioco? Porca puttana come 4 gol dalla Roma? Quando non ci stanno i gatti i topi ballano amici Mi sa che vi tocca distire la vaganzetta su bugging Montello non la passa liscia Con tutta la fatica che abbiamo fatto Nagatomo titolare da un mese ho rischiato di farmi strappare il testereo d'allenatore Che c'è qua? Porca droia via via Andatevi in a fangulo è vostro è vostro è vostro Cazzo è tuo e te lo meriti Col cazzo è tua No è tuo è tua Gol di Zappato al 97esimo Tuo Vincenzo Silvia già avremmo dato la vaganza con le zoccole Io ho fatto sbagliare il rigore a Calincio a posto E io a Candreva E tu è tua E tua è tua è tua no è tua E tua è vostra è vostra è vostra No è tua è tua è tua E tua Cazzo cazzo in Europa League non ci voglio andare Dovrebbe averla Vincenzo E voi a casa mettete un bel like al video Seguite gli autogol su YouTube E ballate e baila come voi Papu Bacci tu in Europa Papu E voi a casa mettete un bel like al video